Qua si svolge giorno per giorno la spaventosissima guerra tra Stato e Chiesa Gli antipapi contro i papi, i re contro gli anti-re Acinoacido, proteina, acetamina Guarda, sigaretta, sigaretta di contrabbando della Puglia, è a sbarcare Vuoi? La mozzarella è medievale o no? Qui si continua a trasvertire le regole Non è previsto dal contratto Lui sta dalla loro parte, hai capito? Il vecchio non è pazzo È pazzo, è pazzo ti dico Non puoi ammazzare tutti quelli che scappano Non puoi ammazzarli uno a settimana Tu sei il più stronzo di tutti